barbiere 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 passo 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 indietro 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 pagare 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 turno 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 pesce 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 infornare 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 delfino delfino mostrare mostrare barbiere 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 medietro pagare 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 Delfino Gonna Mostrare Mostrare A buon mercato Ponte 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 Piace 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 Ponte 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 Invitare Pensare Grande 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 Giardino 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 Il Giro Il Giro Il Giro Il Giro Il Giro A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Ponte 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 piace piace fresco fresco invitare invitare umano umano pensare pensare grande grande giardino giardino il giro il giro marrone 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 caramella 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 genitori Genitori Bocca Vendere Piatto Piatto Gesso Gesso Pasto Pasto Torre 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 Marrone Marrone Caramella Caramella Genitori Genitori Bocca Bocca Vendere Vendere Piatto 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 Gesso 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 Alto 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 Pasto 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 Piatto Disegnare Coraggioso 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 Punto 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 Pavimento Pavimento Famiglia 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 Cucinare Cocinare Cucinare Cocinare Cocinare Indossare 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 Nero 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 Studia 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 Abiti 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 Disegnare Disegnare Coraggioso Coraggioso Punto Punto Povimento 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 Famiglia Famiglia Cucinare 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 Indossare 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 Nero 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 Studia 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 Abiti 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 Friggere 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 Cucina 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 Dormire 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 Difficile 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 Valle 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 Cantare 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 Pallavolo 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 Vivo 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 Colla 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 Vecchio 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 Friggere Friggere Cucina Cucina Dormire Dormire Difficile Difficile Balle Balle Cantare Cantare Pallavolo Pallavolo Vivo Vivo Colla Colla Vecchio Vecchio Inviare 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 Caccia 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 Molto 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 Inviare Calzini Calzini Ginocchio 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 Acquistare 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 viso povero piangere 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 buco buco inviare inviare caccia caccia molto molto calzini calzini ginocchio ginocchio acquistare acquistare viso viso povero povero piangere piangere buco buco fumo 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 giacca penne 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 grigio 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 fortuna manzo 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 patata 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 Borsa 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 Caldo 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 Fumo Fumo Giacca Giacca Pelle Pelle Grigio Grigio Fortuna Fortuna Manzo Manzo Patata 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 Bagnato Bagnato Borsa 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 Caldo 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 Magro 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 Mora Magro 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 PISELLO FORBICI DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE SORRISO SORRIDERE SQUILLARE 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 SEDERSI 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 BENE BENE MAGRO MAGRO MONETA MONETA ODIARE ODIARE PISELLO PISELLO FORBICI FORBICI DITO DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE DITO DEL PIEDE SORRISO SORRIDERE SORRISO SORRIDERE Squillare Squillare Sedersi Sedersi Guardia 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 Chiaro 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 Cibo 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 Pieno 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 coniglio coniglio zucchero zucchero spazzola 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 pazzo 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 presto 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 avere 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 guardia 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 chiaro chiaro cibo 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 pieno pieno coniglio zании coniglio zucgende op zись Spazzola Spazzola Pazzo Pazzo Presto Presto Avere Avere Assente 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 Naso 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 Abbaiare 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 Nel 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 Memoria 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 Dentista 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 Ufficiale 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 Elefante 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 Bicicletta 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 Aquila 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 Assente Assente Naso Abbaiare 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 Nel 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 Memoria Memoria Dentista Dentista Ufficiale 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 Elefante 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 Bicicletta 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 Aquila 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 Pulito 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 Cappello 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 Enorme Enorme. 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 Spingere. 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 Asciutto. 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 Capire. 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 Destra. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Interruttore. interruttore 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 pulito pulito riposo riposo cappello cappello enorme enorme spingere spingere asciutto asciutto capire capire destra prima colazione prima colazione interruttore interruttore calcio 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 capra uccidere uccidere maiale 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 foresta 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 contanti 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 messaggio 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 nipote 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 selvaggio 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 volpe volpe calcio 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 capra uccidere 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 maiale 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 uccidere nato nato luce flera foresta Contanti Contanti Messaggio Messaggio Nipote Nipote Selvaggio Volpe Volpe Bollire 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 Orgoglio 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 Serratura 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 Forchetta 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 Muscolo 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 Sporco Sporco Menzogna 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 Muscolo Mus essentials Muscolo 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 Orgoglio Orgoglio Serratura Serratura Forchetta Forchetta Muscolo Muscolo Collo Collo Sporco Sporco Menzogna Menzogna Rompere Rompere Colpire Colpire Pranzo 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 Fiore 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 Amore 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 Mossa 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 Mettere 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 Venire Venire Dipingere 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 Sedia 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 Mettere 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 Partire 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 Pranzo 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 Perla Due Color Mesza Oった Orle Leит Scelta Leit Bittine Mettere Venire Venire Dipingere Dipingere Perdere Perdere Sedia Partire Partire Osso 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 Rana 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 Corpo Giallo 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 Morire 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 Nonno Nanna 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 Uza Uzo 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 Skrivi Skrivi Scrivi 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 Nonno. Nonno. Uso. Uso. Scrivi. Scrivi. Segreto. Segreto. Medico. Medico. Catturare. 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 Bomba. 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 Trasportare. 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 Volere. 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 paura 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 dare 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 colore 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 formica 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 righello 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 sposare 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 catturare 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 bomba bomba trasportare trasportare volere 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 paura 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 dare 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 colore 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 formica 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 fighello righello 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 sposare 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 stare in piedi sangue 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 palcoscenico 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 Guarda Piede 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 Orso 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 Lento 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 Parlare Parlare Vedere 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 Spiacente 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 Sangue. Palcoscenico. Palcoscenico. Guarda. Guarda. Piede. Piede. Orso. Orso. Lento. Lento. Parlare. Parlare. Vedere. Vedere. Spiacente. Spiacente. Facile. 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 Figlia. Figlia. Figlie. Figlie. Amico. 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 Sandwich. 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 Dito. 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 Lode. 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 Coppia. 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 Pollo. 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 Riempire. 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 Saltare. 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 Facile. Facile. Figlia. Figlia. Amico. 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 Sandwich. Sandwich. Dito. Dito. Lode. Lode. Coppia. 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 Pollo. Pollo. Riempire. Riempire. Saltare. Riempire. Saltare. Contare. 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 Riso. Arriso. Hanatera. Dado. Camicia. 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 Camminare. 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 Madre. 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 Ziola. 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 Pompiere. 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 Restare. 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 Contare. Contare. Riso. Riso. Hanatera. Hanatera. Dado. Dado. Camicia. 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 Pompiere Pompiere Restare Restare Veloce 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 Matita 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 Su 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 Pane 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 Aquilone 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 Cravatta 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 Autunno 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 Porta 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 Firmale Hoppare Hoppare Firmare Firmare Ero veloce veloce matita matita su su pane pane aquilone aquilone cravatta cravatta autunno autunno porta porta mano mano fermare fermare tenere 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 di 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 dietro a dietro a dietro a dietro a giovane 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 marmellata marmellata spalla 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 pepe Pepe insieme raccontare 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 tenere tenere di di dietro a giovane marmellata marmellata spalla pepe pepe chiamata chiamata insieme insieme raccontare raccontare lungo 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 occhio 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 appena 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 costoso costoso presente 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 gomito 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 assetato assetato adesso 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 esame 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 stomaco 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 lungo lungo occhio occhio costoso appena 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 costoso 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 presente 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 gomito bau gomito assetato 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 adesso adesso esame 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 Stomaco Cena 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 Provare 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 Ascolta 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 Fabbrica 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 Ottenere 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 Blu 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 Scarpe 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 Debole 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 Tesoro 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 Latte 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 Cena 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 Provare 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 Ascolta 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 Fabbrica Fabbrica Ottenere Ottenere Blu Blu Scarpe Scarpe Debole Debole Tesoro Tesoro Latte Latte Astuccio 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Coltello Forte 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 fe Gomma per Cancellare Ascoltare Portare Orish Corto Lavaggio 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 Gatto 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 Preoccupazione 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 Sopra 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 Astuccio Astuccio Tutti e due Tutti e due Coltello Coltello Forte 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Corto Corto La Lavaggio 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 Gatto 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 Preoccupazione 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 Sopra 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 Insegnare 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 Mela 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 Lavoro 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 Infermiera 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 grazie prendere prendere gioia gioia zio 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 insegnare male male mela mela lavoro lavoro infermiera infermiera grazie grazie prendere prendere gioia gioia zio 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 grido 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 posta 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 e-sport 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 di spessore di spessore verde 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 ridere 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 ciotola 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 costa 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere amaro grido posta gli sport dispessore verde ridere ciotola costa prendere in prestito amaro ventoso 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 bisogno conoscere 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 insegnante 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 finire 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 sia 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 orologio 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 correre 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 Brutto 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 Animale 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 Ventoso Ventoso Bisogno Bisogno Conoscere Conoscere Insegnante Insegnante Finire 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 Sia Sia Orologio Orologio Correre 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 Brutto Brutto Animale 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 Cane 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 Femmina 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 Aspro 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 Acqua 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 Solo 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 punto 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 zanzara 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 dopo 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 maiale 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 piccolo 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 femmina aspro aspro acqua acqua solo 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 punto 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 zanzara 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 Piccolo Piccolo Libro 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 Nonna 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata raccogliere prima prima seguire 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 bere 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 pantaloni pantaloni orecchio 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 padre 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 libro libro nonna nonna dai un'occhiata dai un'occhiata raccogliere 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 prima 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 seguire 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 bere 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 pantaloni pantaloni orecchio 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 cavallo aula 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 tritare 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 passaggio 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 triste tristare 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 crescere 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 Serpente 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 Bella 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 Viaggio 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 Visita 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 Cavallo Cavallo Aula Tritare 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 Passaggio Passaggio Triste Triste Crescere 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 Serpente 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 Bella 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 Viaggio Viaggio Visita Visita Affamato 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 Imparare Conservare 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 Mutta Mutta Ancora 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 Braccio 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 tirare attraverso attraverso affamato imparare conservare mucca ancora braccio giocare pollice pollice tirare attraverso attraverso gamba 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 topo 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 basso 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 presto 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 vittoria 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 scrivania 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 tartaruga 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 arrivo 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 lezione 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 modificare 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 gamba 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 topo topo Basso Basso Presto Presto Vittoria Vittoria Scrivonia Scrivonia Tartaruga Tartaruga Arrivo Arrivo Lezione Lezione Modificare Modificare Poliziotto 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 Risposta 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 Romanzo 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 Sognare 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 Arretrato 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 Aiuto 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 mangiare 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 volare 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 immagine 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 in giro in giro in giro in giro poliziotto poliziotto risposta risposta romanzo romanzo sognare sognare arretrato arretrato aiuto aiuto mangiare man pai aximo mangiare mangiare che ieri da creepIX immagine in giro guidare guidare chiedere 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 vivere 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 soffio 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico giù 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 stivali stivali verdura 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 dolce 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 figlio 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 chiedere matto chiedere vivere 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 soffio Soffio Tempo meteorologico Tempo meteorologico Giù Giù Stivali Stivali Verdura Verdura Dolce Dolce Figlio Figlio Rendere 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 Capo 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 Lieto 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 Contro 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 Dire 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 Aspettare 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 Trova. Malato. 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 Notare. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Parte inferiore. Arrendere. Arrendere. Capo. Capo. Lieto. Lieto. Contro. Contro. Dire. Dire. Aspettare. Aspettare. Trova. Trova. Malato. Malato. Notare. Notare. Parte inferiore. Parte inferiore. Malato. Malato. Palestra. Malato. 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 Leone Il petto Arrabbiato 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 Tarquino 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 Eroe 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 Godere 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 Alluno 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 Votazione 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 il petto arrabbiato taccuino eroe eroe nuvoloso nuvoloso godere godere allunno votazione votazione programma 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 scusa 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 freddo freddo speranza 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 taglio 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 che c per par taglio trigione farfalla farfalla danza danza uovo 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 programma programma scusa scusa freddo freddo speranza taglio leggere leggere trigione trigione farfalla farfalla alla danza danza uovo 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 uovo